e quanti partiamo? 36, 37 ti va con calma l'esame? Stai pacifico? eh, se era come in accordo dei violini primi sei andato a caccare stamattina? si hai fatto tanta? è giusto è giusto? 9,37 destra 6, ma le zebre la... ma che la vedo, sono fermi partenza PS 9,37 va bene, grazie 30 secondi 15,13,12, mi conto me? 11,10 8,7,6,5,4,3,2,1, vai! destra 6 a lei sempre qua sinistra 5 lunga lunga attenzione, eh? ti scivolo 100 sinistra 5 5 questa attenzione destra 2 5 questa attenzione destra 2 per tornante sinistro destra 2 per tornante sinistro bravo tornante sinistro per destra 1 questo è tornante sinistro stretta qua la 1 o chi vanno che la scivola destra 1 sinistra 6 50 sinistra 6 alle piante qua sinistra 3 per destra per subito sinistra la pianta per destra per subito sinistra qua la pianta 50 destra 6 qua i pali 50 sinistra 2 chiude qua attenzione che chiude per sinistra 5 questa 5 per destra 5 questa 5 attenzione qua sinistra 2 qua per destra 2 chiude 2 chiude questa 50 eh? sinistra 4 occhio qua 4 destra 6 lunga 50 destra 6 che è quella del spigolo sì ok destra 6 100 attenzione alle piante qua sinistra 2 queste qua oh è buro eh è lunga destra 2 qua per sinistra 4 2 questa bravo sinistra 4 per destra 4 questa 50 destra 3 qua destra 3 questa occhio eh 50 sinistra 5 50 ho messo a capirla un pochettino sì dai 50 questa eh attenzione scivola qua per sinistra 4 scivola questa occhio le piante destra 4 qua in sinistra 2 2 questa destra 3 3 questa chiude eh 50 50 giocare la pianta destra 5 qua 50 attenzione là il cancello rosso sinistra 3 per destra 4 qui sta occhio occhio qua destra 6 100 destra 6 lunga lunga per sinistra 6 occhio che scivola sì per sinistra 6 300 300 al palo la destra 2 vedendo che lo metto li metto quelli che vengono fuori piano bene bene qua piano per il palo bravo 30 destra 3 tonda tonda questa occhio qua bravo sinistra 6 6 questa stile bianca bene 6 questa sì 50 bianca sinistra 6 dimmeli perché non sono mi ando sempre sinistra 6 sinistra 6 sinistra fine prova qua vai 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 fine è da finire molto prima eh va bene eh va bene strucca te lo strucca e te lo muoli qui sotto adesso dà un altro colpetto un colpetto solo dà un altro colpetto solo